Con un gol di Leonardo in apertura, il settimo della stagione per l'under rosso-blu, la Samba si prende 3 punti pesantissimi. Valgono la vetta solitaria e la vittoria numero 7, la quinta al Riviera in 6 uscite. La Vigor Senigallia rende la vita dura ai rosso-blu di casa fino all'ultimo, ma dopo 3 successi di fila a San Benedetto, Coppa Italia inclusa, stavolta Clementi deve arrendersi. Palladini è senza Paolini, Pezzola e Baldassi. Zini scivola al centro della difesa. A destra ecco Chietante. Samb in campo con 4 under. Nella Vigor invece la linea arretrata a 5 con Diop a centrocampo, lo spagnolo Gonzales al posto dello squalificato De Angelis e davanti l'esordio da titolare per il 2007 Stecconi. La Samba parte forte e si rende subito pericolosa con una sfuriata di Battista, Leonardo Perusepi, ma il capitano non arriva sul pallone. Poco dopo ci prova anche Candellori. Al 9 Guadalupi vede e serve Eusepi, scambio immediato con Leonardo e l'under firma il gol partita. La Vigor si fa vedere con Gabbianelli per Fernandez sugli sviluppi di un corner. Il cross trova l'appuntamento Pietri, che non riesce ad approfittarne. Poi segue una fase di stanca interrotta da un lampo di Battista. L'ultima chance, la prima del riposo, sulla traversone di Orfano, Leonardo reclama la trattenuta, ma l'arbitro lascia correre. Clementi non resta con le mani in mano. Al rientro dagli spogliatoi, cambio immediato, dentro Conè, fuori Stecconi. Ma la Samba riattacca bene, angolo di Guadalupi, svetta Leonardo, brividi per la difesa ospite. Subito dopo, Battista cade in aria, ma l'arbitro lascia proseguire anche stavolta. Clementi si gioca la carta Ferrara, esce rotondo e passa al 4-3-3. Di nuovo la Samb al tiro con Guadalupi, stavolta ribattuto, ci prova senza fortuna Cheriota. Qui i padroni di casa soffrono un po', Vigor alla conclusione con Mancini, deviata. Palladini inserisce Deramo, fuori Leonardo e si mette a specchio, proprio il neo entrato va al tiro da una ventina di metri. In campo va pure Fabrini, il finale è di marca Samba. Incursione di Cheriota, la Vigor si rifugia in angolo, Deramo ci prova ancora dalla distanza, l'ultima occasione capita sui piedi di Candellori. Dopo 6 minuti di recupero è finita. La Samb sfata il tabù Vigor al Riviera e torna alla vittoria dopo il pari di Chieti, consolidandosi in solitaria in vetta alla classifica.